Io invito il professore Sergio Todesco a raggiungermi qui al tavolo perché davvero la lingua è la nostra identità, non è proprio lo dicevano gli studenti della Farina, dicevano che cosa il siciliano, che cosa ti viene in mente? Casa, storia, il mio cuore, la mia famiglia. Certamente. Io sono e rimango in parte un parlante siciliano, perché lo sono stato avendo vissuto negli anni 50 la mia vita quotidiana nei cortili cittadini o nelle campagne della provincia di Messina. E però crescendo ho sempre più preso consapevolezza che questo mio parlare siciliano non era un linguaggio alternativo, né un linguaggio subalterno, ma un linguaggio complementare all'italiano, un linguaggio che aggiungeva espressività, ricchezza lessicale a quello che era il registro linguistico nazionale, diciamo. E quindi mi sono accorto che quello che parlavo quotidianamente non era un dialetto, ma era una lingua che conservava una fortissima identità, ma anche su questo concetto di identità c'è da interrogarsi e da fare chiarezza, secondo me, perché dell'identità spesso si ha un'idea monolitica ed è quella a cui ci vogliono far abituare, tanto per fare un esempio fuori dal coro, i rozzi politici leghisti, un'identità sempre uguale a se stessa. L'identità nostra è un'identità plurima, stratificata, lo diceva già Daniele Macris. C'è un'identità palinsesto, cioè è frutto del processo di stratificazione cui le culture che si sono avvicendate nell'isola hanno contribuito a formare, lasciando via via pezzi della loro cultura. E la cultura siciliana è stata capace di mantenere tutto questo in un straordinario equilibrio, in una sintesi che costituisce veramente questa identità, che quindi è un'identità meticcia, un'identità composita, variegata e proprio per questo ricca, libera, capace ancora di esprimere libertà. E allora, una volta che partiamo da questa consapevolezza, che noi abbiamo di fronte una lingua vera e propria che non ha niente da invidiare, non deve essere subalterna alle altre, vediamo che invece quello che viene spacciato per dialetto siciliano è quello che viene sdoganato dai social, che è un dialetto, come diceva Vincenzo, involgarito, oppure considerato uno stigma di subalternità, in quanto proprio di strati meno privilegiati della società e quindi qualcosa che è da mantenere ai margini. Ma se noi guardiamo la storia, la letteratura siciliana, senza scomodare la scuola poetica, Ciullo d'Alcamo, ma guardando a, Meli, Domenico Tempio, Ignazio Buttitta, Maria Costa, e ne potrei citare tantissimi, ci accorgiamo che questa lingua siciliana è stata capace di esprimere, di sprigionare, di declinare sentimenti che l'italiano stesso non sarebbe riuscito a esprimere e a esibire. Io ho letto Divine Commedie in siciliano, ho letto Omero in siciliano, ho letto I Promessi Sposi in siciliano. 30 anni fa circa ho trovato negli archivi della Biblioteca regionale un manoscritto della seconda metà del Seicento che conteneva delle preziosissime, straordinarie canzoni siciliane in ottava rima sull'alchimia, pensate bene. Cioè nella Messina del Seicento c'era chi sentiva il bisogno di tradurre in lingua siciliana dei concetti che erano presenti nei trattati alchemici che si stampavano ad Amsterdam, a Edimburgo, a Londra, a Parigi.
E tutto questo io l'ho tenuto presente anni fa, quando mi trovavo componente della commissione regionale REIS, il registro delle eredità immateriali, e ci siamo battuti, io soprattutto e Sergio Bonanzinga, per introdurre ai 4 libri, ai 4 registri principali che già esistevano, 2 nuovi registri, uno dei luoghi della memoria e uno relativo alle parlate e ai gerghi, proprio perché queste cose costituiscono l'eccellenza nostra, parte di quella identità di cui parlavo prima. E questa identità noi stratificata la troviamo nella toponomastica, nel mondo del lavoro e delle attività produttive, nei segni territoriali. Basti pensare a tutto quello che gli arabi hanno lasciato con la loro sapienza idraulica in tema di presenze di mulini, la Senia e tutta la terminologia relativa al sistema delle acque. La gastronomia, se noi pensiamo a tutto quello che le culture che si sono avvicendate in Sicilia hanno lasciato in tema di sapienza gastronomica, i stighioli hanno un'origine greca, umaccu è un'eredità latina, il couscous e la cubaita sono arabi e così via via, i normanni, tutti quelli che sono venuti dopo fino al rollò dei francesi, no? Che è la carne arrotolata. Ecco, bene, il fatto che soltanto il siciliano riesca a mantenere uniti in una sintesi coerente tutti questi elementi ci dovrebbe fare riflettere che le istituzioni devono fare di più. Perché sono state citate queste leggi, questi decreti? Ma secondo me c'è stato un errore di fondo. Si è pensato che il siciliano dovesse essere fatto circolare soltanto come lingua morta. Cioè il siciliano è arrivato nelle scuole allo stesso modo del greco antico e del latino. Ma il siciliano deve essere portato nelle scuole come lingua viva, come lingua parlata, e ce lo hanno già dimostrato alcuni di questi filmati. Allora c'è bisogno, a mio parere, di una sorta di rivoluzione copernicana, tanto a livello politico, che ha bisogno di finanziamenti, ma anche di un cambio di mentalità, di capire di cosa noi abbiamo bisogno per tornare ad essere fieri del nostro passato, delle nostre memorie, perché la lingua è vettrice non solo di oralità, perché il siciliano viene diffuso attraverso l'oralità, soltanto in un secondo momento diventa lingua scritta, ma è fonte di memoria, di sogni, di tutto quello che la Sicilia è stata nel corso di millenni. Se noi non riusciamo a far capire questo a chi ci governa, le scuole stesse non saranno in grado di formare il proprio personale perché passi da un trattamento del siciliano da lingua morta a quello che è la lingua viva, una lingua che diventi non antagonista dell'italiano, perché nessuno di noi vuole disconoscere quello che l'unità d'Italia ha portato, ma dobbiamo mantenere accanto all'italiano un registro linguistico paritetico, di pari dignità, che ci consenta di andare incontro alla globalizzazione a testa alta, senza vergognarsi di quello che siamo stati, anzi riprendendo a formare le nuove generazioni, perché la sciagura, il genocidio antropologico di cui molti che mi hanno preceduto hanno parlato, che era stato profeticamente preconizzato e registrato da Pierpaolo Pasolini, non giunga a pieno compimento e possiamo in qualche modo risalire la china. Vi ringrazio. Grazie al professore. Grazie al professore Sergio Todesco, è una riflessione molto importante.